Ciao a tutti dal mare Allora oggi mi collego dal mare perché Voglio far vedere qualcosa di molto bello C'è troppa gente oggi I miei figli sono scomparsi Poi il mare è molto bello Ciao Lucio, ciao Alì Andiamo a vedere Eccoli là Karim, Samir, Simone E un altro bimbo che non conosciamo Stanno andando a pescare Guardate che acqua oggi Sono anche le donne nude Ciao a tutti